La Lega ha voglia di vincere per cambiare la città. Mancano circa 9 mesi all'appuntamento con le urne e a Lanciano, il partito più votato del centrodestra alle elezioni regionali del 2019, si organizza per fare proseliti. Dopo il lancio estivo con il segretario Luigi D'Eramo e il coordinatore cittadino Fausto Memmo serra le fila. Lotteremo fino alla fine per avere il candidato sindaco, dice al TG Max, ma l'importante è tenere unito il centrodestra. Nel frattempo la Lega promuove incontri. Un partito che sta in mezzo alla gente, un partito che ha voglia di ascoltare la gente per poi riportarla i problemi nel palazzo comunale e affrontarli in maniera seria e in maniera corretta. Chi sa e chi già vive la realtà della Lega Lanciano sa che bisogna essere presenti in mezzo ai cittadini. Quindi chi vorrà partecipare a questo incontro, a queste riunioni che faremo nelle varie contrade, nelle varie associazioni sportive, nelle varie categorie commerciali, con i commercianti, deve mettersi a disposizione perché noi abbiamo bisogno e sentiamo la necessità di parlare con il cittadino. La Lega, come ha detto il nostro coordinatore regionale Luigi D'Eramo, è pronta ad avere anche un candidato sindaco. Certo che è prematuro parlare di nomi, lo sappiamo benissimo, però noi siamo pronti eventualmente, se ci sarà data la possibilità di esprimere un nostro candidato sindaco, avremo la forza e la voglia di portare avanti una campagna elettorale come partito leader della coalizione. Altrimenti, se ci saranno scelte di coalizione diverse, come potrebbero essere appoggiare una lista civica o appoggiare un altro partito politico, noi siamo pronti. La Lega ha la voglia di vincere, ha voglia di cambiare la realtà politica di questa città e se ci sarà la possibilità poi di avere un candidato sindaco nostro, noi siamo ben volentieri. Lotteremo fino alla fine per ottenerlo sicuramente, ma non è questo ad oggi il problema. Non è il nome del candidato sindaco, bensì è la coalizione che deve essere unita e pronta a vincere e a governare la città di Lanciano.